Questo non è un pugnale qualunque Rilasciare la sabbia riavvolge il tempo E solo chi possiede il pugnale ne è consapevole Hai visto anche tu? Principe d'Astram Ti sei chiesto come hai potuto trovare un simile tesoro? Non sei curioso di sapere perché un orfano di strada Sia stato scelto per diventare un principe? Willy Deia non disegna per te un destino C'è chi è pronto a usare il potere del pugnale Per distruggere il mondo Tempo che tutto cancelli Devi proteggerlo Chi sono questi demoni? Assassini, addestrati nell'arte di uccidere Il Tempio Guardiano Segreto È l'unico posto in cui il pugnale è al sicuro Portalo lì, d'asta Quanto ti piace dirmi quello che devo fare, vero? Solo perché sei bravo a eseguire gli ordini Non ti ci abituare Il pugnale Dobbiamo ritrovarlo Un così nobile principe Che salta in aiuto della bella in pericolo Chi ha detto che sei bella? Ci sarà una ragione per cui non stacchi gli occhi da me Tu sei bella e io... È tempo Dammi il pugnale! Come hai fatto, eh? È impossibile Difficile, non impossibile Attrazione Attrazione Perち roto 界 Pertre